Lello Casese, con un'interessante iniziativa, il convegno oggi su San Calogero, a pochi giorni appunto dall'inizio della festa. Che significato assume e quale messaggio si vuole lanciare? Ma è un messaggio di promozione e diffusione di una straordinaria festa dedicata a San Calogero che noi vogliamo raccontare, vogliamo far conoscere ai giovani e quindi alle nuove generazioni, e vogliamo insieme agli amici portatori, agli amici della confraternita, raccontare gli aspetti peculiari della festa attraverso la distribuzione del pane, attraverso il significato profondo e spirituale che San Calogero ha e vuole avere nella città di Agrigento. Vogliamo prepararci a questa domenica di folla della città e al suo amato santo agrigentino con un momento di festa, di gioia e comunque di spiritualità. Dottore Calliso, ormai è un appuntamento fisso quello di venire qui ad Agrigento. Lei è un grande estimatore, oltre che studioso di San Calogero. Quali novità, cosa ci racconterà stasera? Io sono devoto di San Calogero perché anzitutto mi chiamo Calogero, in secondo luogo perché la figura di San Calogero mi ha sempre interessato, dato che sta a metà tra la storia e un po' le leggende di epoca medievale. Sono stato sempre incuriosito dalla storia di questo santo, anche perché viene rappresentato con la pelle nera e quindi dà motivo di ritenere che sia stato un personaggio storicamente venuto dalle zone dell'Africa settentrionale, secondo alcuni, o secondo altri dalle zone della Turchia, dalla Tracia, da Calcedonia, come allora veniva chiamata questa zona. E la curiosità di rintracciare eventuali prove storiche della esistenza di questo santo, della verità più o meno consistente che c'è nelle leggende sulla sua vita, mi ha sempre appassionato, e questa piacevole occasione ad Agrigento, in apertura delle festività della settimana dei festeggiamenti che vanno dal 1° luglio alla prima domenica del mese di luglio, è sempre un appuntamento graditissimo e mi fa piacere così fare il punto sulle ricerche mie personali di devoto e di simpatizzante di San Calogero.